Conosciamo benissimo quella frase nella Bibbia. Tutti gli uomini, a causa del peccato, sono diventati privi della gloria di Dio. Però tramite questa opera dell'Evangelo sulla terra oggi, gli uomini sono riportati a quella gloria, la gloria di Dio. Questo è, la ricompensa per tutti gli uomini. La realtà è che tutti sono, discesi da Dio, tutti gli uomini hanno la loro radice in Dio. Allora, in quest'ora c'è un'opera che sta radunando gli uomini di nuovo in Lui. Questa è la salvezza. La salvezza è di essere trovato in Lui, di riscoprire quell'unità dello Spirito. I due devono diventare uno. Questo è l'Evangelo di Gesù Cristo. I due devono diventare uno. E ciò che Dio ha uniti, nessuno deve separare. Gloria a Dio. Allora parliamo un attimo di questo comune frase, il pianto e lo strido di denti. Il pianto e lo strido di denti. Questo rappresenta lo stato dell'uomo che è separato da Dio. È lo stato di tormento. E quelli che sentono separato dalla vita di Dio. Quella radice di sofferenza oggi è che l'uomo ha perso la conoscenza della sua provenienza in Dio. Nel cuore dell'uomo, l'uomo pensa di essere, nemico di Dio. C'è un senso di inimicizia dentro di uomo. L'uomo pensa di un Dio che sta cercando di punirlo, di gettarlo in fuoco, di portare giudizio su di lui e tutti quanto. Però oggi, senza condizioni, tutti gli uomini sono invitati a unire con Dio di nuovo. Unire con Dio significa riconoscere coscientemente che io e il Padre siamo uno. Il frutto di questa unione è paradiso. Se Dio è con me, chi possa essere contro di me? Se io sono uno con Dio, sono nella sua presenza. E la presenza di Dio rappresenta gioia illimitata, pace, senza paura. In Lui non esiste la morte. In Lui conosco sicuramente che io vivo eternamente. Gloria a Dio. Allora, per spiegare questa frase, cioè il pianto e lo strido di denti,
Andiamo a leggere una parabola di Gesù. A causa del tempo io non posso leggere tutti, però potete leggere Matteo capitolo 22. Questa parabola parla di un re che ha invitato uomini, tanti uomini, alle nozze dei suoi figli. Ovviamente i servi che sono stati mandati a invitare queste persone sono stati disprezzati, maltrattati. Tanti di quelli invitati non gli hanno dato, retta, perché loro sono tornati ai propri affari. Loro avevano il loro affare, non avevano interessi per andare a questo nozze, importantissimo nozze del figlio del re. Allora il re ha mandato di nuovo i servi per raccogliere ovunque chi si trova sulla terra, ovunque, sia cattivi sia buoni, di raccoglierli in questa sala dove c'erano questo nozze del figlio. Allora io comincio a leggere dal versetto 11, potete leggere dal versetto 1, però io, a causa del tempo io inizio da Matteo 22, versetto 11. Ora il re è entrato per vedere i commensali, vi trovo un uomo che non indossava l'abito di nozze. E gli disse amico, come sei entrato qui senza l'abito da nozze? E quelli rimase con la bocca chiusa. Allora il re disse ai servi, legatelo mani e piedi, prendetelo e gettatelo nelle tenebre di fuori. Lì sarà il pianto e lo sgrido di denti, poiché molti sono chiamati, ma pochi eletti. Gloria a Dio. Ricordate che queste parabole di Gesù, tutte sono parabole che riguardano il regno di Dio, riguardano il nostro ritorno alla gloria di Dio, il nostro ritorno a quel primo stato di perfezione, il nostro ritorno in Eden, il paradiso di Dio. Perché come Adamo, gli uomini sono, allontanati dalla gloria e alla presenza di Dio. Da quel momento della trasgressione, spiritualmente ci sono stato un tipo di separazione tra uomo e Dio. E l'uomo ha iniziato a vedere Dio come qualcosa al di fuori di sé. L'uomo ha creato suo Dio. Le varie religioni del mondo oggi si testimoniano da che l'uomo sono in ricerca di Dio, una forza per aiutarlo in questo mondo. Ma il segreto è che nessuno può trovare Dio al di fuori di sé, perché quel regno di Dio che cercati è dentro te. È dentro te. Quel giardino di Eden dove scorre le acque viventi è dentro te. A quelli che credono, da dentro loro, i ventri di loro sgorgeranno acque viventi. Perché il giardino è lì. Il regno è qua. Cristo è in te. E Cristo è uno con Dio. Cristo è Dio. Ovviamente queste sono cose, in realtà, perse nelle tenebre del fuori.
Nelle trasgressioni l'uomo è stato gettato fuori nelle trasgressioni. Ricordare che queste parabole, o diciamo la profezia, è una cosa che si ripete sempre. La profezia è una cosa presente e continua. Già i servi sono fuori invitando gli uomini a questo nozze. Il nozze del figlio non è altro che la chiamata per tornare a Cristo, la chiamata per sposare Cristo. Perché noi siamo la Chiesa, noi formiamo il corpo della Chiesa. E la Chiesa è la moglie, o diciamo la sposa di Cristo Gesù, il Figlio. E noi siamo uniti con Lui spiritualmente affinché siamo uno corpo con Lui, un corpo spirituale nei cieli. L'invito non è altro l'Evangelo oggi, che sta chiamando gli uomini da tutte le tribù, tutte le nazioni. Non importa da dove sei, non importa che cosa hai fatto nel mondo, basta ascoltare e di obbedire alla chiamata a questa unione, importantissima unione, matrimonio. Per entrare in quel luogo, ognuno di noi deve essere vestito con quel abito da nozze. Tutti devono essere vestiti, perché noi formiamo, diciamo, il corpo della sposa. E noi in realtà chi dobbiamo sposare? Il figlio. Questo è ciò che serve per la nostra felicità, la nostra guarigione, libertà, per essere uniti in Lui, per essere trovato in Lui, per realizzare di nuovo questa unione in Lui. Gloria a Dio. Allora c'è stato un uomo che non aveva questo abito da nozze, non è stato vestito in quell'abito da nozze. Ovviamente lui non ha conservato la sua abito, lui non era pronto per questo matrimonio spirituale. Oh, alleluia! E cosa è successo? Lui è stato gettato nelle tenebre fuori. Questo sta capitando ancora. Quando sei nelle tenebre fuori, sei in quel luogo dove non c'è la luce, non c'è la verità. Non puoi vedere se stesso. Sei allontanato da ogni realtà. Sei allontanato dalla verità. Io vi dico una cosa, fratelli, tutto il mondo oggi, senza la conoscenza che io e il Padre siamo uno, sono nelle tenebre fuori. Nelle tenebre fuori gli uomini sono tormentati con un senso di separazione da Dio. Alleluia. La colpa, un senso di colpa, un senso di essere un peccatore non degno di Dio, senso di inimicizia di Dio, con Dio. Tutto questo ha ridotto l'uomo a una creatura impoverita della paura. Ansia
per domani. Che cosa succederà? Quando muore, che cosa succederà? Gli uomini vivono in paura. Non sanno che in realtà sono uno con Dio. E questa separazione rimane eternamente. Quando uno sente separato di Dio o sente di un Dio al di fuori di sé, lui è nelle tenebre fuori. E questo è, il radice di tutte le sofferenze del mondo oggi. Gesù aveva confessato: il Padre non mi ha lasciato, il Padre è sempre con me. Questo è il fonte del suo successo, il fonte del suo potere, il fonte della sua fede. Lui ha sviluppato se stesso in ciò che chiamiamo il risveglio per conoscere che io e il Padre siamo uno. Siamo un unico con spirito con Dio. Alleluia. Dobbiamo, accettare questo invito e indossiamo questo abito, questo vesti da nozze, affinché sposiamo coscientemente quell'uomo dello spirito, perché siamo uno con lui, un unico spirito con lui. In questa unione possiamo realizzare che Dio è sempre con noi. In questa unione possiamo trovare la realtà della sua presenza, la gioia della sua presenza. In questa realtà conosciamo sicuramente che non possiamo morire. Viviamo eternamente, perché siamo stati sempre in Lui sin dal principio e sarà sempre così. Se uno non conosce questa realtà, è nelle tenebre fuori e soffre i tormenti della vita umana, la paura, il pianto, il sgrido dei denti. Gloria a Dio. In Apocalisse, capitolo 7, Giovanni vide un grande folla di gente, tutti vestiti in bianchi dinanzi al trono di Dio. È scritto che in questo posto non esiste più sgrido e quel problema dell'umanità. Non c'è più il dolore, non c'è più, il pianto, perché questi genti sono ridenti dinanzi a Dio. Però siamo ammoniti di indossare quel vesti coscientemente. Significa cambiare coscienza, camminare in Lui, confessare Cristo in noi, confessare la vita dello Spirito. Alleluia, perché come Egli è, così siamo. Non dobbiamo pensare di portare Gesù dal cielo qua. Non dobbiamo pensare di un futuro. La parola è nella nostra bocca. Basta cambiare confessione. Cambiare il modo di confessare. Confessare Cristo e vivere in Lui. Gloria a Dio. Giriamo veloci a Isaia 35, 10. Isaia 35, 10 dice che i riscattati dell'Eterno verranno a Sion con grida di gioia e letizia e una allegrezza
eterna coronerà il loro capo. Otterranno gioia e letizia, e il dolore e il gemito fuggiranno. Hai sentito quelle parole? Il dolore e il gemito fuggiranno per quelli che tornano in Sion. Sion è il luogo di Dio, santo monte di Dio, il posto di Dio. Santo significa per arrivare lì deve essere Lui, deve essere trovato in Lui, deve riscoprire la vera vita in Lui, perché come uomini nessuno può arrivare a quel luogo di vita. Per cui siamo ammoniti di perdere la propria vita per ottenere la sua vita eterna. Diciamo, perdere la propria vita umana della terra, quella che è corrotto, quella che non è degno della presenza di Dio, quella che vive nelle tenebre del fuori. Lui deve morire mediante la fede, mediante la conoscenza della verità. Vive oggi secondo lo Spirito, vive oggi in Lui, confessare in Lui, mettere quel veste, identificare come Lui. Non è più io chi vive, ma Cristo. Cristo è quell'uomo dal cielo, è Lui che vive in me. Lui è la mia vita. Gloria a Dio. Questo è l'unico modo per tornare a regnare in Lui. Gloria a Dio. Allora, cosa abbiamo sentito oggi? Il pianto e lo sgrido di denti rappresenta lo stato del tormento dell'uomo che sente un senso di annientamento dalla vita di Dio. La vita di Dio in realtà è l'unica vita che esiste. Nella trasgressione l'uomo è sviato da quella vita e ha vissuto una vita indipendente, una vita, diciamo, falso. È diventato un bugiardo, vivendo in una falsa identità. Oggi siamo ammoniti dello Spirito, abbiamo ricevuto, diciamo, la luce da sopra, mostrandoci colui che è il vero, affinché viviamo in Lui che è il vero. Viviamo in Gesù Cristo, colui che è dal sopra, perché abbiamo una natura di puro spirito. Oh, alleluia! Dobbiamo essere conformati di nuovo a quell'uomo dal cielo, uomo invisibile, uomo immateriale, e camminare irreprensibile in questa età. Alleluia! Ricevere la chiamata oggi, uscire dalle tenebre fuori, dove c'è il pianto e lo sgrido dei denti, per entrare nella sua presenza dove c'è gioia e letizia in eterno. Dio vi benedica.